Ragazzi, la Chiesa è un piano di Dio. Non è un luogo dove andiamo alla fine di settimana per stare con altre persone e fare qualche contatto lì, forse c'è qualcuno che conosce un lavoro migliore. Non è network. La Chiesa è quello che Dio ha lasciato per noi. Saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Buongiorno Chiesa. Tutto bene? Avete mangiato molto nella Pasqua, Pasquetta? Sì? Cioccolatini? Sapevo. Sa che ho letto una cosa interessante? Mentre i pasti parlava, mi sono ricordata che digiunare è pregare con tutto il nostro essere, con la nostra carne, con il nostro corpo, con la nostra mente, con la nostra anima e anche con il nostro spirito. Amen? Quindi digiunare è una cosa pazzesca, grande per noi. Allora, io vorrei avere questo tempo, iniziare questo tempo ancora con una preghiera. Vorrei invitarvi a chiudere i tuoi occhi per un attimo. Ah, Gesù, Gesù. João, se vuoi mettere qualcosa, va benissimo. Tu puoi respirare un po' questa atmosfera che abbiamo già qui. Respira profondo. Noi siamo qui, Gesù. Noi siamo qui per ascoltarti, per stare con te. E noi vogliamo, nel nome potente del Signore Gesù, dichiarare protetto questo luogo. Ogni spirito che non è da parte del Signore, noi cacciamo via. Noi dichiariamo non c'è luogo qui, non c'è luogo per te qui. Noi dichiariamo la nostra attenzione, il nostro cuore, tutto per il Signore. Io sono sicura che Dio vuole parlare con noi stamattina e noi vogliamo lasciare e permettere Dio fare quello che Lui vuole. Nel nome del Signore Gesù. Amen. Guardavo questo tappeto qui stamattina, non lo so se è stato dimenticato oppure profetico, past. Perché Past Michele, che era nella settimana scorsa qui con noi nella Pasqua, mi aveva detto questo e sono dimenticata di dire. Lei ha detto, dice ai pastori di lasciare lì il tappeto, perché è un simbolo, un segno di un cuore arreso. E sai ragazzi che io mi ricordo tanto di questo nella mia vita, tante volte, che io correvo davanti, perché non è che c'entra con qualcuno che è qui, non c'entra assolutamente con nessuno, ma c'entra con un segno, con il nostro corpo, di venire davanti, di stare qui e dire Dio, il mio cuore è tuo. Quello che ho sentito questa mattina ha fatto qualcosa in me. Ah dai Elaine, non c'è bisogno di questa cosa. Questo è con te, caro. Se vogliamo essere intenso, se non vogliamo essere intenso, se vogliamo fare del tutto il nostro cuore, se non vogliamo fare così, come ci sta. Però noi crediamo, amen, che
Michelle è anche una profeta dal Signore. Il tappeto, sono arrivata qui oggi, era qui, io dico, oh, ma pensa a te che ho dimenticato, qualcuno ha lasciato. Amen. Io volevo veramente ringraziare i pastori per questa responsabilità, ma anche per questa gioia di condividere la parola di Dio. Purtroppo sento la mancanza, pastor, di tante famiglie oggi, come la settimana scorsa. Ma Dio sa tutte le cose, amen? E tu ci sei, io sono contenta. Allora, volevo iniziare con una domanda stamattina. Chi ama Gesù qui? Alza le tue mani. Anch'io alzo le mie mani perché amo tanto il Signore. Però in questi giorni mi sono posto una domanda per me, un po' più profonda, davanti al Signore. E oggi vorrei rivolgere a voi questa domanda. Non posso soffrire da sola, così. Quindi, la domanda è questa. Come posso amare Gesù ancora di più, Igor? Come? Se lo amiamo, e ha senso in questo, perché se veramente Gesù è il nostro Signore, è il nostro Re, come abbiamo cantato, se Lui è quello che comanda la mia vita, e ancora, se passerò tutta l'eternità davanti a Lui, ha tanto senso che questa domanda sia fatta? Come? Io già sono cristiano, già sono qui in chiesa, già leggo la mia Bibbia, ma come eu posso amare di più Gesù? E sai, Dio mi ha iniziato a rispondere alcune vie. Lo so che ci sono di più, forse tu, quando ho chiesto, hai pensato una risposta. Come possiamo amare Gesù di più? Qualcosa viene nel tuo cuore. E noi vedremo alcune cose insieme oggi. Volevo vedere con voi. Il primo punto è crescere nella rivelazione di chi è Gesù, di chi è Lui. Vedi cosa dice Giovanni 17,3. Questa è la vita eterna. Io amo questo versetto. Che conoscano te, l'unico vero Dio, e Gesù Cristo che tu hai mandato. Se vogliamo crescere in amore, dobbiamo conoscere questa persona. Chi qui è sposato sabe bene quello che sto dicendo. Oppure siamo tutti figli, abbiamo anche figli, siamo figli di qualcuno. E è così. Ogni volta che conosco di più una persona, è così. Ma mi appassiono di più. Il mio cuore si riempie più di amore, di ammirazione per questa persona, perché ho conosciuto questa persona. Quindi è vero dire che lo scopo della nostra vita dovrebbe essere conoscere Gesù, conoscere il cuore di Dio. E sai ragazzi, io lo so quello che sto dicendo perché lo so che Dio è incredibile, ma Elaine, Dio è troppo grande per conoscerlo, è sfaccettato, già abbiamo parlato di questo qui. Possiamo pensare velocemente in tutto che conosciamo, ad esempio di Gesù, la verità, la vita, maestro, è la gioia, è la forza, consigliere. Noi possiamo pensare in tante cose che Gesù è per noi. E questo vuol dire conoscere le faccette di Gesù. Conoscerle di più farà con che il nostro cuore si riempa più di amore. E vediamo Matteo 16, 15, 17, dice così. E voi, chiese Gesù, che dici che io sia? Simon Pietro risponde, tu sei il Cristo, il Figlio del Dio vivente. Gesù risponde,
beato te, Simone, figlio di Giona, perché questo non ti è stato rivelato dalla carne e dal sangue, dal naturale, ma dal Padre mio che è nei cieli. Noi conosciamo questo contesto. Gesù ha chiesto ai suoi discepoli, ma che il popolo sta parlando di me? Cosa dicono che sono io? E loro hanno risposto, qualcuno dice che sei un profeta, che sei Elia. Ma quindi Gesù si rivolge a loro e dice, ma e voi? Voi mi conoscete? Cosa dice che sono io per voi? Perché è così. Ragazzi, tante persone conoscono il Signore, lo sa. Se chiediamo a una persona che non è anche cristiano, può raccontare tutta la storia di Gesù per noi. Ma conoscere con una rivelazione è una cosa diversa. E questo testo ci mostra una cosa molto interessante. Sì, fa bene e dobbiamo fare questo: leggere, studiare, sentire, predica su Gesù. Ma c'è una rivelazione che viene dal cielo, non è naturale, è spirituale. E questa rivelazione mostra chi veramente conosciamo. Forse anche noi pensiamo a volte questo. No, Gesù era un bravo uomo, un bravo profeta. Però c'è una risposta di Pietro qui che rivela una cosa grandissima, soprattutto lì per quello popolo, in quel momento, perché loro la maggioranza era giudei. E dice così, Pietro risponde, tu sei il figlio di Dio vivente. E ragazzi, se tu conosci il Vangelo, lo sa che Gesù è stato morto per questo motivo. Gesù non è stato morto per un altro motivo. Gesù è stato morto perché dichiarava che lui era il figlio di Dio. E questo fa tutta la verità, perché lui non è un profeta per noi. Lui non è un che è stato bravo, che ha fatto la differenza, che ti ha ispirato. Per questo ci sono persone che ci ispirano. Ma Gesù è quello che ha rivelato essere il figlio di Dio, e questa fa tutta la differenza. Quindi la piena rivelazione di chi è Cristo si apprende nel nostro spirito. Posso imparare qui nella mente, posso imparare qui nel mio cuore, nei miei sentimenti, sì, fa parte, perché noi siamo fatti in tre. Però la rivelazione di chi è Cristo per imparare a amarlo di più è qui, nel nostro spirito. E se vogliamo conoscere le cose attraverso una rivelazione che il mondo, dice Gesù, non può imparare, perché dobbiamo essere persone spirituali per imparare le cose dello Spirito. Dobbiamo avere un rapporto con lo Spirito di Dio ogni giorno. È Lui che ci rivela chi è Dio. Quando siamo lì a casa nostra a pregare, e Lui ci porta una cosa che tu non aveva neanche pensato, forse neanche letto da nessuna parte, ma Lui ci rivela qualcosa di fresco, che è solo per te. Questo è qualcosa spirituale. Si tratta di cose spirituali perché viene attraverso di una rivelazione data dello Spirito Santo di Dio. Quindi la prima via, come posso amare più Gesù, ancora di più, è conoscerlo. Come posso conoscerlo? Avendo una rivelazione spirituale di chi è Cristo. E sai ragazzi, questo tempo, dico ancora una volta, noi diremo questo tutti i giorni, questo tempo di digiuno e di consacrazione porta questo, rivelazioni che non abbiamo avuto prima. Amen. La seconda via per amare più a Gesù è conoscere il suo amore per noi, per me e per te.
Sai, sono questi 3 testi, volevo mettere lì, mi fa molto piacere Giovanni 14, 21. Guarda. Chi mi ama sarà amato dal Padre mio, dice Gesù, e anch'io lo amerò e mi rivelerò a lui. Anche in Geremia dice così: da molto tempo il Signore mi è apparso dicendo, guarda che bello, ti ho amato di un amore eterno, ti ho attirato a me con benevolenza. E anche Isaia, io amo, questo testo per me è uno dei più belli della Bibbia, non so se già avete fatto attenzione, ma leggiamo. Isaia 62 dice così: non ti chiamerò più abbandonata, ma ti chiamerò Efisiba, il mio piacere è in lei. Questo vuol dire la parola Efisiba, perché il Signore si compiace di te. Ah, ragazzi, questo dovrebbe toccare il nostro cuore. Ha pensato? Quello Dio grandissimo che ha fatto tutto, il cielo, la terra, che soffia a vita su di noi. Questo Dio poteva fare soltanto questo. Lo sa che Dio poteva essere solo il nostro creatore. Ma sai, Verônica, Lui ha scelto di essere di più. Giusto? A essere un padre, a essere il nostro amato, a essere il nostro Signore. E Lui ha piacere in te. Tu puoi dire questo alla persona accanto a te? Dio ha piacere in te. Dio ha piacere in te. No, non è possibile, Elaine. Tu dici questo, ma non mi conosci. Se mi conoscessi, non direbbe questo. Non è vero. Sai, ragazzi, a volte noi dipendiamo delle nostre cose che facciamo, dei nostri doni, dei nostri talenti, per sentirsi amato da Dio. Se in un digiuno solo di liquido non sono tanto amato come quelli che digiuna. Se non lo so pregare come Glenda, Dio non mi amerà tantissimo. Non c'entra nulla con questo. La verità dell'amore di Dio è che non c'entra con quello che facciamo. Lo sai, questa settimana sentivo un devotional della Sabbath Milano e Past Rosalind. Io amo quella donna. Lei diceva una cosa molto semplice, però molto profonda. Lei diceva, sai che a volte noi pensiamo che Dio, sa Fabiola, è un po' duro con noi e dice, non peccare, non fare questo, Simo, a causa di Lui. Ma invece è a causa nostra. È per noi. Perché Dio, ti dico la verità, non è che Dio è offeso con il nostro peccato. Certo, Lui è santo, non può stare con il peccato. Ma con il peccatore, Lui non è che è offeso con quello che facciamo noi di sbagliato, o con il nostro poco amore. A volte io sento così, ma io non sento questo amore, il mio cuore non brucia per il Signore. Ragazzi, questo non cambia l'amore di Dio per me e per te. Perché Dio guarda la nostra vita e Lui dice, non peccare, Gabriele, perché io non voglio vederti distrutto. È a causa tua, non è per me. E tante volte noi serviamo al Signore pensando, io non posso fare nulla perché altrimenti Dio non sarà lo stesso con me. Ma Dio è soprattutto un padre. Io dico questo come una madre. Se do un coltello a Eloá, anzi, se dico, Eloá, non prende questo coltello, è troppo grande per te. Eloá, sì, sono lì, non vedo, Eloá prende il coltello e taglia il dito, inizia a sanguinare. Io
mi rivolgo per quella situazione e dico: ma tu hai fatto questo per me, sono offesa perché non mi hai obbedito, allora. Figurati, certo di no. Cosa farei subito? Vieni qua, figlia, sta sanguinando, vieni, prendiamo, facciamo qualcosa per il tuo dito, perché non voglio vederla sanguinare, non voglio vederla male. Non è a causa mia, è a causa di lei, per lei. È così il cuore di un padre e è così il Signore con noi. Efisiba, il mio piacere è in te. Sai ragazzi, c'è molto amore tra noi e Dio. Quando la Bibbia parla di amore, usa la parola, sappiamo, agape, che vuol dire amore incondizionato. È con questo amore. Dio è un Dio maturo. Amen. E la verità sconvolgente è che Dio trova piacere in me, in te. E io questa settimana sentivo un po' questa storia di Pietro e mi ricordavo tantissimo. Noi conosciamo la storia di Pietro. Lui era un discepolo molto vicino a Gesù. Ricordate? Gesù andava di qua, vieni Pietro. Era sempre Pietro con lui. Lui è stato addestrato, preparato dal proprio Gesù. E una volta, in un momento molto importante nella vita di Gesù, lui era quasi per consegnarsi alla croce, e lui ha fatto un avviso a Pietro. Ha detto: senti Pietro, tu mi rinnegerai 3 volte. E Pietro, molto umile, ha detto: no Gesù, davvero? Ah Gesù, cosa posso fare per non fare questa cosa? Aiuto. È stato così? No. Sai ragazzi, noi dobbiamo capire una cosa. Pietro in questo momento era immaturo, non ribelle. Ci sono differenze tra le cose. In questo momento Pietro era immaturo e ha detto: ma figurati, certo di no, io mai farò questa. Rinnegare a te, io morirò con te. E noi sappiamo la storia, conosciamo che è successo come Gesù aveva detto. Pietro ha rinnegato il nome del Signore, anche bestemmiando, anche con ira. Non lo conosco, ma basta, non lo conosco. E dopo la terza volta che il gallo ha cantato, lui si è ricordato della parola di Gesù. E la Bibbia dice che lui va via. Il suo cuore sicuramente è stato pieno di tristezza, ma anche di desillusione con se stesso. E sai ragazzi, noi sappiamo che tante volte questo succede, perché viene colpa su di noi. E noi lasciamo indietro quello che Dio aveva detto di noi stessi. Forse tu sei qui e Dio già ha parlato tante cose sulla tua vita. E a volte noi diciamo: ma dopo di quello che è successo, che ho fatto io, forse non è proprio così. Forse Dio ha mollato un po' quello piano su di me. Ma noi sappiamo che dopo la risurrezione di Cristo, Gesù vive un momento lì nella spiaggia meraviglioso, stupendo con Pietro. Lui ha fatto questione di stare lì. E noi conosciamo la storia. Gesù si rivolge a Pietro e chiede: tu mi ami? Ascolta Pietro, tu mi ami? E c'è tutta una storia, una risposta che lui ha risposto come sì, tu lo sai che tu mi piaci. Però l'ultima volta lui risponde: tu lo sai tutte le cose, Gesù.
per me è come se Pietro dentro di sé rispondesse: se dico che ti amo, chi ama e tradisce come ho fatto io? Io sarò un ipocrita. Come dirò che ti amo se ho fatto questo, se la mia vita è questa? Noi sappiamo che Pietro, ragazzi, è stato in colpa, perché la Bibbia dice che 8 giorni dopo che è successo la morte, lui è andato a pescare ancora una volta. Pescare era la vita antica, era il suo ruolo antico, era la sua chiamata antica, perché quando Gesù prende Pietro, lui dice: tu non sarai più pescatore di pesci, ma di uomini. E lui è tornato lì. E sai, dopo 3 volte: Pietro, tu mi ami. Quello che mi ha colpito di più, pensare, capire, è che, sai ragazzi, tu pensi che Gesù non sapeva se Pietro amava o non lo amava? Certo che sapeva. Gesù conosce il nostro cuore. Ma chi non conosceva il cuore? Per chi era quella domanda? Era per Pietro. Perché Pietro potesse dichiarare: tu lo sai che io ti amo. Era perché Pietro potesse cadere in se stesso e pensare: sì, io lo amo. E Gesù è così incredibile, perché Gesù fa questa cosa: guarisce il cuore di Pietro, restaura il rapporto tra loro prima di andare via. Ma pensa te se Gesù vai via senza restaurare questa situazione. Forse la Chiesa avesse una storia diversa. Ma soprattutto Gesù risponde a lui: quindi prendi cura delle mie pecore. Questo vuol dire richiama la sua vocazione per prendere cura della Chiesa. È questo che sta successo lì, ragazzi. E è questo che Gesù fa anche in noi. Restaura il nostro cuore, porta via la nostra colpa, ti perdona, ma soprattutto ti chiama per la tua vocazione. Ognuno di noi ha una vocazione in Cristo. Il Signore non dipende del tuo e del mio amore. Lui ti ama e basta. Lui conosce il nostro cuore, conosce quello che abbiamo fatto di sbagliato. Ma basta questo tempo di andare nel nostro passato, ragazzi. Dio ha una chiamata per ognuno di noi. Quello che Dio ha detto di te, dice ancora. Sa che quando Dio ci guarda, mi guarda, cosa Lui vede? Il sangue di Gesù. E è questo che porta questo piacere al Signore. È per questo che Gesù può dire: ah, Efisiba, Carol, Efisiba, io ho piacere in te, figlia. Ho piacere in voi. Amen. E sai, questo amore, quando conosciamo questo amore, è lì, ragazzi, che siamo più appassionati a Cristo. Quando sappiamo che Lui ci ama, non c'è un altro modo. Questo riempie il nostro cuore di amore, di amore. E questo deve generare una risposta nella nostra vita per Gesù, che ci porta al terzo punto, che è amare ciò che Lui ama. Se amo una persona, io amo quello che Lui ama. Se amo mio marito, io faccio tutto quello che lo so che per Lui sarà gradevole.
è così nella vita naturale. Quando amiamo una persona, noi dobbiamo fare quello che piace a questa persona. Non è vero? Se io amo la pasta al ragù, cosa ne pensi che o Roby fa per me? Non fa quello. Eloá è così, ama la pasta al ragù. Quindi quando vogliamo gradirla, Eloá, indovina cosa c'è oggi? E lei è contenta, si sente amata. E è così. Però c'è quella domanda. Adesso siamo arrivati alla domanda. Se io voglio fare quello che Dio ama, se io voglio amare quello che Dio ama, la domanda giusta sarebbe: cosa Dio ama? Che se non conosco questo, come posso gradirlo? Cosa Dio ama? Se Lui è tutto per te, ragazzi, tu devi sapere cosa Lui ama. Secondo voi? La gente. Dio ama le persone. Persone. Prendi questo. A volte sono fastidiosi, persone che hanno problemi, diverse culture, gente estroversa, introversa, un po' orgogliosa, un po' timorosa, gente molto lenta nel fare tutto tranquillo, gente molto veloce. Gente è così, diversi. Giusto? È questo che Dio ama. Ma è assolutamente importante per noi imparare, capire che quando parliamo dell'amore non riguarda sentimenti. Nel regno di Dio, rapporti, che è una cosa importantissima per Gesù, è elevato al livello di alleanza. È stato detto questa mattina. È stato pregato forse di là, era quello. Alleanza. Alleanza è elevata al concetto spirituale, perché vuol dire impegnarsi con un'altra persona. Fa attenzione, per amore a Gesù. Non c'entra con me. Non c'entra con sentirsi bene o no, perché siamo diversi. Siamo diversi. Già parlato con una persona troppo calma e tu dici: vai. Questo siamo noi, ragazzi, perché abbiamo un modo di essere. O un altro che parla così veloce che tu dici: ma Dio, non ho capito nulla, perché così siamo diversi. Oggi siamo arrivati, Simona ha guardato e mi dice: ma come mai voi non sentite freddo mai in questa vita, questa famiglia? Siamo diversi. Sai, mi sono ricordata adesso, penso che devo condividere, che io e mia madre eravamo molto diversi, anche se eravamo madre e figlia. E c'erano tanti spazio affettivo tra di noi. E quando mi sono convertita con 18 anni, quella che pensava di sapere tutto nella vita, ho pensato: e sono anche brava e adesso credente. La mia mamma non si era convertita subito. E quindi io ho pensato: adesso peggiora tutto tra di noi, perché neanche parlavamo bene. Però qualche mese dopo anche la mia mamma è venuta a Cristo. E lì è iniziata una cosa pazzesca, che Gesù tante volte parlava al mio cuore, che quello che univa il mio cuore di lei adesso in Cristo non era più la maternità, ma era Cristo.
E è stato così. Noi abbiamo iniziato un nuovo rapporto in Cristo tra di noi, nella mia casa, cose quotidiane, a causa di Cristo. Perché io capivo che per causa di Cristo dovevo fare questo o quello. Ad esempio, non so, fare il bucato, preparare la casa, fare la pulizia, aiutarla, parlare un po' più educato con la mia mamma. Non era perché io pensavo che questa era una cosa etica da fare, anche se è così. A prescindere del Vangelo deve essere così il rispetto. Però è stato assolutamente l'Evangelo di Cristo a portare tra di noi riconnessioni. Però questa è un'altra cosa. Vede, Efesini 4, 2, 3 dice così: siate pienamente umili e docili, e siate pazienti, sopportandovi gli uni gli altri con amore, e sforzatevi di conservare l'unità dello Spirito mediante il vincolo della pace. Ribadisco, non è perché voglio, è perché è per Cristo. Tutto che faccio adesso, anche rispettare la mia mamma, anche rispettare una agli altri, è per Cristo. Perché vivere una vita in comunità, ragazzi? Perché, primis, il principio viene dal cielo. Nostro Dio è una comunità. Dio Padre, Dio Figlio, Dio Spirito. Gesù ha imparato questo principio con la Trinità. È un comandamento anche di Gesù, perché ele conosce la importância di questo principio. Guarda Giovanni 13. Gesù disse: vi do un nuovo comandamento, che vi amate gli uni agli altri, come io ho amato voi. Così amatevi gli uni agli altri. L'alleanza non riguarda affinità, ma appartenenza. E volevo raccontare una cosa per voi. Tutti gli esseri umani, anche dal punto di vista della scienza, della psicologia, hanno bisogno di appartenere a qualcosa. È intrinseco, è naturale. Siamo nati così, ragazzi. Vede i nostri figli quando sono nella scuola. Quello che si lamenta di più, Eloá, c'entra sempre con l'appartenenza, perché lei vuole sentirsi parte di un gruppo. E quando qualcuno la rifiuta, è molto difficile. E è anche così per noi. Fare parte di qualcosa viene dal cielo, di lassù, è un principio celeste. Non è un principio creato dalla psicologia. Dio già sapeva questa cosa. Noi vogliamo appartenere a qualcosa. Cosa Dio ha creato che ci fa appartenere? Soprattutto la famiglia. Deve essere così. Quindi, l'essere umano non è stato creato per isolamento, ma per il legame. Vediamo velocemente 3 principi lì. Primo, di appartenere, quello A. Appartenere a una famiglia. Genesi 2,18 dice così: non è bene che l'uomo sia solo. È venuto da Dio. Là all'inizio, dalla fine. B. Appartenere come popolo. Esodo 6,7 dice così: vi prenderò come mio popolo e sarò il vostro Dio. Appartenere a una famiglia, appartenere a un popolo. E per ultimo, nel Nuovo Testamento dice: appartenere al corpo, a una comunità. 1 Corinzi, voi siete il corpo di Cristo. Ragazzi, la Chiesa è un piano di Dio.
non è un luogo dove andiamo alla fine di settimana per stare con altre persone e fare qualche contatto lì, forse c'è qualcuno che conosce un lavoro migliore. Non è network, la Chiesa è quello che Dio ha lasciato per noi. Appartenere nella Bibbia non è solo sociale, è spirituale. Noi vogliamo e dobbiamo appartenere a una famiglia, a un popolo e a una comunità. Amen. Quindi essere legati a Dio è di conseguenza essere legati agli altri. E una cosa molto importante, ragazzi, alleança ti protegge, non ti escraviza. Escraviza? Schiavizza. Non è questo. Non è per dire a te, tu puoi fare questo, non puoi fare quello. Quello che diceva Pasta stamattina a noi. A volte siamo così preoccupati se qualcuno dirà, ma tu stai bevendo caffè, non si può bere caffè in questo digiuno. Ma ragazzi, prendi cura della tua vita. Prendi un gatto che ci sono 7 vite, così sarà impegnato. Ma dobbiamo fare attenzione in quello che è veramente importante. Amen. Quindi, l'alleanza ti proteggono poiché stabiliscono limiti, generano integrità e lealtà. È così che l'alleanza fa. Pensate in un matrimonio. È così. Ci protegge. Ti dà limiti. Ti dà lealtà. Lì nel tuo matrimonio tu dovrebbe essere così almeno. Ragazzi, essere sincero, avere libertà, avere cura. Poter dire quello che ti viene a mente, perché lì possiamo essere sinceri uno con gli altri e mostrare davvero chi siamo noi. È nell'alleanza. Alleanza ti protegge. E è anche così nell'alleanza della Chiesa con Gesù e tra di noi. Vi faccio un esempio che ho sentito questi giorni, ho trovato interessante. Se c'è una persona che forse in quel momento non sta molto, è un po' fuori di testa, è un po' pazzo, non si può dire questa parola, ragazzi. Ma in quel momento lui non sta bene. E forse questa persona siamo noi, che stiamo vedendo qualcosa in quel momento, sentendo qualcosa che forse non è anche vero, ma lui ha la certezza che è così. Quindi, se c'è un che è un po' pazzo e dice, ma io sto vedendo lì un vaso sotto la Bibbia di Elaine, tutti noi guardiamo, no, non c'è un vaso, carissimo, no, non c'è un vaso, è solo la Bibbia, non c'è nessun vaso sotto la Bibbia. No, sto vedendo, è lì, è blu, anche rosso, perché lui. A lui, il ragazzo è così anche nella psicologia, la gente vede le cose e per lui è vero quello. E non è diverso con noi, nei nostri sentimenti. A volte guardiamo una situazione, una circostanza e diciamo, no, ma quello là è così, quella circostanza è così. Noi abbiamo la certezza, ma io vi chiedo, vai, siete intelligentissimi. Come sappiamo? Dani, come sappiamo che non c'è un vaso qui? Come sappiamo, Viviana, che non c'è un vaso lì? Sei sicura che non c'è un vaso lì? Come sappiamo, ragazzi? Quando tutti noi vediamo la stessa cosa. Quando se soltanto, scusa, ci prendo come. Se soltanto Simone sta vedendo il vaso qui e tutti noi non stiamo vedendo il vaso lì, siamo tutti pazzi e Simone è bravissima. E è così nella unità. Perché la unità ci protegge? Perché è così, possiamo dire, caro, non è così come sta vedendo.
vieni qua che ti proteggo. Forse per te è reale, ma vieni qua che ti aiuto a vedere di un altro luogo, di un altro modo. La unità è quando vediamo la stessa cosa, ragazzi. Se soltanto il mio cuore sta vedendo qualcosa, fa attenzione. Se io sono il mio giudice, fa attenzione. No, io sono sicura che è così. In quella chiesa è così, tutti tale cose, non lo so, religiosi. Forse possiamo arrivare a un altro per imparare questa cosa insieme. È l'altra persona che ti porta salute mentale. Non è così? A volte io dico una cosa e Roby dice, Elaine, non sto guardando la stessa cosa che te, perché non sto vedendo così. E lì noi possiamo avere un ragionamento più chiaro. Ti dico anche ti sveglio un segreto che Dio mi ha detto. Volete sapere? L'alleanza, la tua alleanza, la mia alleanza, sai Igor, è verificabile. Oh. Perché io posso dire una cosa, no, io sono quella molto credente, alleanzata, io lo so che è un'alleanza, io amo il corpo di Cristo. Ma se i nostri frutti non dicono la stessa cosa, c'è qualcosa che non va. Quindi, possiamo sapere, e siamo Chiesa universale, ragazzi. Siamo il corpo di Cristo. In modo istituzionale. Ma la nostra alleanza, ti faccio l'altra chiave. Si vede attraverso la Chiesa locale. Perché io posso dire, no, io sono un super credente, un missionário, vado da un'altra al mondo e faccio tante cose. Ma è nella nostra casa. Chissà se eu sono una brava madre ou não, é la mia figlia. È nella mia casa, perché io posso venire qui e fare una bella di un discorso per voi, insegnare come possiamo educare Patrizia e i figli, però se lá na minha casa faccio tutto il contrario, c'è qualcosa che non va. È nella mia casa, quindi è attraverso la chiesa locale che possiamo guardare noi stessi. Non è una parola perché tu possa guardare gli altri e dire, quello là è vero, quello che Elaine ha detto, quello là fa. No, devo pensare a me. Sa perché, ragazzi? È tempo di umiliare il nostro cuore, come abbiamo sentito nella lode, nel tempo profetico. È tempo di mettere il nostro cuore a prova e dire, Signore, io ho problema, io ho difficoltà, io vedo un vaso dove non c'è un vaso, ma io sto vedendo, sto sentendo, è vero per me, aiuto. Ma ci serve umiltà. E per finire, vediamo alcuni aspetti pratici nella chiesa locale. E così ognuno di noi può guardare la sua propria alleanza e dire, io sto bene qua, a questo punto sto bene. Un altro dice, no, io devo migliorare in questo. Tocca a ognuno di noi. Vediamo in modo pratico. Primo punto, onorare la comunione. La vita in chiesa. La fedeltà si manifesta nella regolarità e nel desiderio di stare in comunione con il corpo di Cristo. Ho messo questa parola così stampata, maiuscolo per me. Desiderio è proprio quello che ha parlato nostra pastora questa mattina. Non dobbiamo sperare che qualcuno ti chieda, per l'amor di Dio, fa questa cosa. Tu devi venire al gospel. Siamo tutti grandi qui, adulti, responsabili. Roby pregava su questo nella stanza della preghiera
oggi io ho trovato molto bello, perché non avevo condiviso nulla con lui, che possiamo prendere la nostra responsabilità su ogni cosa, ragazzi. Perché a volte noi guardiamo le cose, è come un matrimonio ancora una volta. Se guardiamo il matrimonio e dico, no, ma è lui il problema, Alex, è lui, quell'uomo là. E lui dice, no, è Elaine il problema. Il problema non sarà risolto, ma noi dobbiamo prendere la nostra responsabilità, quello che tocca a noi. Quindi dobbiamo, ragazzi, e questo è per noi, perché diventa più leggero, avere desiderio di comunione. Dobbiamo avere questo desiderio e anche essere intenzionali. Sono un po' stanco questa mattina, ma io vado, perché devo stare con gli altri. Quindi, nel senso pratico, partecipa della vita della Chiesa. Gospel, life, incontri, preghiera, digiuno, quello che è venuto per noi come proposta, che possiamo fare come una sfida per noi. Non posso digiunare solo con acqua, ho un lavoro pesante. Fale in modo suo, ma non è anche una scusa per dire, quindi non faccio nulla. È fare parte di quello che sta succedendo qui. Non c'è bisogno di rispondere, ma pensa. State pregando per il nuovo locale? Dobbiamo pregare, ragazzi. Tocca a noi. Questa è una responsabilità nostra. Non si isola dalla comunità. Apprezza a vita in comunità e onora i suoi leader, i suoi pastori, la sua leadership. Riconoscere il valore vuol dire onorare. Quindi a volte noi diciamo, no, io onoro. A volte faccio un abbraccio. No, questo non è onorare. Questa mattina ho detto una cosa ai bambini, ma dico a tutti noi, che siamo un po' bambini a volte. Pastor Andrea è venuta qui e ha detto, soprattutto per la sua figlia, vieni che pregheremo per voi bambini, lasciate lì il cellulare e venite. E loro, soprattutto Giulia, io ho detto, sta parlando la vostra pastora, andate. E Giulia ha detto, è la mia mamma. Io dico, è la tua pastora. Onorare è riconoscere il valore. Riconoscere il valore del nostro sounds, come abbiamo pregato per loro oggi. Riconoscere i maestri che aiutano con i bambini. Vi chiedo, genitori, già avete qualche volta nella vita arrivato lì a prendere i vostri bambini e dire grazie, grazie maestro, grazie. Perché lo so, siamo fratelli, ma siamo anche in quel momento maestri dei bambini. Grazie perché adesso Elena non è qui, è lì a prendere cura dei nostri bambini. Grazie perché la chiesa è pulita. Grazie Simo. Riconoscere i valori, rispettare, questo è onorare, fare parte della Chiesa. Io non vengo quando sento desiderio, volontà di venire. Io faccio parte, può contare su di me. Secondo, amore e servizio verso i fratelli. Una persona fedele e alleanza lo dimostra con amore concreto. Tu puoi dire, io ti amo Elaine, ti voglio tanto bene, ti voglio tanto bene, ti voglio tanto bene, ma se mi serve qualcosa e tu non mi aiuti, ragazzi, io non capirò questa verità. Aiuta agli altri membri, dimostra perdono e amore. Vi faccio un esempio velocemente. Guardavo un film e c'era una poliziotta nuova nel gruppo, nella squadra, e lei ha chiesto a un altro, come si chiama questo che guardo sempre? SWAT. Guarda SWAT. E lei era nova lì nella squadra, è arrivata e ha chiesto, c'era una situazione che lei era molto arrabbiata con quello che aveva fatto o casino lá. Sono andata a fare un colloquio con una persona e l'altro poliziotto, che era un po' più vecchio, era calmo e lei era arrabbiata, quasi ha fatto lì un casino. E
E dopo lei ha chiesto a questo poliziotto più vecchio: ma come tu fai a stare bene con una persona che pensa assolutamente diverso di te, che ha il valore assolutamente diverso di te? Quando tu arriva a questi melianti, non lo so come si dice questo in italiano, una persona del crimine, come tu fai a rispettarlo? Se tutto quello che lui rappresenta non è bello per te. E lui ha risposto: empatia. Io mi metto nel posto, nel luogo di quella persona, perché anche loro hanno problemi. E è così, ragazzi, a volte noi pensiamo soltanto a noi, ma gli altri hanno difficoltà. A volte noi diciamo: no, ma quello ha parlato di me, ma tu mai hai parlato di nessuno. Diciamo la verità. Non ti scappa nulla dalla bocca, perché se è così, la parola dice che tu sei perfetto. Anche noi dobbiamo metterti nel luogo dell'altro e sentire e conoscere la nostra comunità. Cosa ci serve, Veronica? Sto pregando per te, Simona. Lo so che il tuo figlio non è ancora convertito. Sto pregando per la tua casa, Luizinho. Noi dobbiamo conoscerti, ragazzi. E per questo il tempo, nell'inizio e alla fine del gospel, è così importante. Non vai via correndo, scappando. Ok? Terzo, vita di obbedienza e trasformazione. Faccio un riassunto qui. Noi dobbiamo avere trasformazione nella nostra vita. Se siamo arrivati qui e rimaniamo nello stesso modo, con lo stesso valore, con la stessa testa e pensieri, non c'è trasformazione in noi. Una vita di qualcuno che c'è alleanza è una che si trasforma e si trasforma e si trasforma. Amen. E per ultimo, impegno verso la parola di Dio. È questo. Se noi abbiamo un'alleanza, noi abbiamo impegno con la parola di Dio. Noi siamo obbedienti alla parola di Dio. Ragazzi, quello che credo che Dio vuole parlare stamattina a noi è: noi dobbiamo sapere, io ho un'alleanza o io sono un frequentatore? Perché è diverso. Se io ho un'alleanza, io posso chiederti, io posso parlarti. I tuoi mentori possono dire cose a te che forse non è gradevole, ma è per amore. Se noi siamo in una chiesa che c'è abuso spirituale, che non è biblica, io sono la prima a dirti: vai via, scappa, scappa. Non restare in una chiesa che ti fa abuso, che è religiosa, che non fa quello che dice la parola di Dio. Ma le altre cose, forse noi soffriremo. Forse è difficile a volte essere uno con gli altri. La gente è diversa. Ma qual è il punto che noi stiamo ricordando? Io amo Cristo. Io amo amando quello che Lui ama. E Lui ama gente. Non dire assolutamente, ma pensa in quella persona così un po' strana per te, così difficile per te. Tra di noi sto dicendo, Pensa in quella persona che tu dici: no, questa è assolutamente diversa da me. Non sarebbe la mia migliore amica. E tutto bene, non dobbiamo essere migliore amico. Gesù aveva un gruppo di 120, 70, 12, 3 e 1. Anche Gesù era così. Però l'onore, l'amore, l'alleanza è con tutti. Quella persona che abbiamo pensato, io volevo dire soltanto, quella persona, quella che è difficile per te, Dio ama quella persona. Come ama te, ama Lui, ama lei. Non possiamo scappare di questa cosa. Ragazzi, non sono i miei pensieri o le mie parole a definire la mia alleanza, ma i miei frutti. Diciamo la verità. Se sono uno che me ne frega per la Chiesa, per la gente, questo non è alleanza. Io uso questo qua, perché veramente, eu non uso per qualcuno.
io uso solo per una persona. Perché un giorno ho fatto una scelta. E questa scelta è fine alla morte. Non importa quello che passiamo. L'alleanza deve essere una cosa molto seria davanti a Gesù. Tu hai iniziato questo tempo a dire: io amo Gesù. E sai, se noi amiamo Gesù di tutto il nostro cuore, io credo che tu ami per stare qui stamattina. Noi stiamo vedendo nella vita di tanta gente un cuore così diverso. Noi abbiamo avuto un ospite 2 settimane fa che ha consegnato tante parole bellissime. Il mio cuore era infocato con tante parole che non era per me, ma era per il mio fratello, per la mia sorella. E tutto quello che succede a Chiesa, ragazzi, è anche una vittoria nostra. Amen. Perché siamo uno. Se ti piacciono, questo è quello che dice la parola di Dio. E noi dobbiamo amare questa casa. Se tu hai scelto questa casa, io vi invito oggi a ripensare un po' questa cosa. Non è come è successo con Pietro, non è per colpa, perché lo scopo di Dio è sempre restaurare la nostra vita, è sempre mettere a posto la nostra vocazione, che noi possiamo amare, stare insieme, la vita in comunità. Io non lo so, soltanto tu e Dio. Neanche quelli che sono sposati, non serve, perché siamo individuali davanti a Dio. Tu puoi rispondere come sta andando la tua alleanza oggi, con il Signore e assolutamente con il corpo. E il corpo si manifesta nella chiesa locale. Amen. Vi invito a alzarvi. Scusa che l'orario è un po' avanzato, ma noi vogliamo prendere 5 minuti, perché questo è qualcosa che il Signore ci sta portando. Amen. Se voglio amare di più Gesù, io voglio. Io lo so che anche tu vuoi questa cosa. Amare Cristo Gesù, quello che ti ha salvato, che ti ha amato. Se vuole questa cosa, noi dobbiamo crescere nella rivelazione. Chi è Gesù? Io lo conosco così bene. Secondo, io lo so che Lui mi ama. Lui è pieno di amore per me. Lui mi ama, Lui mi chiama Efisba. Il mio piacere è in te. E terzo, mi ha dato una vita di alleanza per vivere e amare la gente. Perché la verità, ragazzi, è: se non riesco a amare quelli che sono i miei fratelli dello stesso Padre, come amarò uno che è fuori della Chiesa? Perché possiamo pensare, no, ma amare il prossimo può essere qualche prossimo. Ma la verità è questa. Se io non riesco a amare quello che è il mio fratello, come amarò gli altri? La Bibbia dice che noi dobbiamo amare, prendere cura per primis quello che è della famiglia del Signore. Se non facciamo questo, non riusciremo a amare il prossimo. Amen. Tu puoi aprire le tue mani per un attimo. Sai che Gesù è qui. E forse Gesù sta guardando i tuoi occhi stamattina e chiedendo: tu sai che io ti amo, figlio. Io ti perdono. Se per caso tu hai fallito con me, se per caso il tuo cuore non brucia più per me, anche così io ti amo tantissimo. Io ti amo. È questa la verità. Io ti amo. E se tu vuoi amarmi di più, io sono qui, disponibile per conoscermi.
ecco la mia vita qua per te, ecco la parola di Dio, tu puoi guardare la parola di Dio e conoscermi. Ma ragazzi, la verità è che conosciamo in plenitude, quando guardiamo ai nostri fratelli e sorelle. Perché è come se fosse um pezzettino di Gesù em ognuno di noi. E quando siamo um solo, nós conosciamo um pezzettino de Jesus em quelli, nella nostra sorella, nel nostro fratello. E se nós amiamo Jesus, nós amiamo quello che Lui ama. E Lui ama la gente. Lui ama la Chiesa, ragazzi. È la sua sposa. Parla com Jesus um pouco, parla tu. Alleluia. Sai Chiesa, forse questa è una mattina per chiedere perdono. Sa che questo tappeto qui davanti è sempre libero per noi, per ognuno di noi. O forse nel tuo luogo, nel tuo posto. Se tu senti questa cosa, perché soltanto tu puoi valutare la tua alleanza. Tu puoi chiedere perdono a Gesù stamattina e dici: Gesù, verità è che la mia alleanza è molto fragile. Io mi offendo facile. Ragazzi, la offesa viene a causa dell'orgoglio nel nostro cuore. E io ti dico che per essere uno che ha alleanza, noi dobbiamo essere umili. Noi dobbiamo fidarsi di quello che prende cura di noi. Noi dobbiamo onorare quello a chi Gesù ha chiamato, la vocazione di ognuno. Io lo so che tante volte noi non prendiamo sul serio questa cosa di alleanza, ma noi non stiamo peccando contra la gente, la persona, ma noi stiamo peccando contra il Signore. Sai, io voglio pentirmi stamattina, perché tante volte io sono dura con gli altri, tante volte io non sono così gentile. Tante volte io non sirvo, tante volte io guardo a me stesso. Lo sa, puoi pensare in questa cosa. Tutta la volta che siamo offesi, se tu guardi veramente, sinceramente, vedrai che è il tuo orgoglio che è ferito. Se noi diciamo, no, quello mi ha detto così, mi ha sgridato, in verità è il nostro orgoglio che è stato ferito. Certo che dobbiamo
risolvere le circostanze, dire la verità, forse dire per una persona quello giorno che mi ha parlato così mi ha fatto male. Questo è certo che possiamo e dobbiamo fare, ragazzi, ma non vuol dire che tutto che succede deve essere motivo di essere offesi. Questo vuol dire troppo fragilità nella nostra vita, e non è contro di una persona, ma è contro il Signore, è contro la sua esposa, che tante volte noi alziamo il nostro orgoglio dicendo dovrebbe essere così, dovrebbe essere così. E eu sento di dire ancora una cosa molto specifica per la Chiesa. Sai, ragazzi, noi abbiamo una coppia di pastori che sono amici, che sono accessibili, che sono normali, comuni. E a volte noi facciamo un po' di confusione con questo, come Giulia, la sua figlia, ha fatto stamattina. E dire, no, è la mia mamma. A volte diciamo, no, è solo lui, è solo lei. Ma noi dobbiamo sapere che Dio ha fatto una chiamata, una vocazione per questa casa sulla vita di Pastor Alex e Pastor Andrea. E noi dobbiamo onorarli con il nostro modo di rapporto, di relazione, di parlare, di pensare. Se tu hai qualcosa, dire a loro, ma non prende il tuo cuore con amarezza. Non permetta che il tuo cuore rimanga con amarezza. Perché l'amarezza è quello che il diavolo fa per rubare la nostra comunione, per spezzare la nostra alleanza. E l'alleanza è sacra per Gesù. Non è per questa casa, è per qual casa che tu scegli di stare. Che noi possiamo amare la lode di questa casa, parlare bene del nostro gruppo, parlare bene di questo spazio, parlare bene uno agli altri e dire, wow, quella persona prega così bello, io volevo imparare con lei. Arriva questa persona e dice, insegnami a essere un po' docile, passiva, tranquilla. Insegnami a essere più a bruciare. Arriva quell'altro che è un po' più che vuole urlare, gridare, saltare. Chiede a questa persona non pensare così che è ridicolo. Io mi ricordo della sposa, della moglie di Davide, Michal, che è rimasta sterile per tutta la vita, perché lei ha ridicolarizzato un momento che il re Davide saltava davanti al Signore, adorava il Signore. Ragazzi, che possiamo lasciare stamattina davanti al Signore tutti i giudizi, chiedere perdono e andare oltre, andare avanti con la nostra alleanza. Se qualcuno arriva per parlare di uno che è della casa per te e dice, io non ascolterò questa cosa. Se tu vuoi, io posso andare insieme a te a parlare con quella persona. Ma la mia vita sarà giusta, la mia alleanza sarà pura, purezza. È quello che dobbiamo cercare. Signore Gesù, noi vogliamo dire grazie per questa mattina. Noi vogliamo mettere il cuore di ognuno di noi. Tutti noi siamo debitori. Tutti noi siamo debitori. E noi vogliamo mettere davanti a te la nostra richiesta di perdono, di cambiamento, di trasformazione. Ma come abbiamo sentito stamattina, Gesù, noi vogliamo amarti di più. Noi vogliamo onorare la tua vita. Se io amo e rispetto quello che è vicino a me, accanto a me, è a causa tua. Non è per una solo etica, per fare la cosa giusta, ma è perché è la tua volontà. La tua volontà è che possiamo essere uno. E Gesù ha detto questo ai suoi discepoli, che oggi siamo noi. Quando sareste um, il popolo mi conoscerà.
Il popolo, la gente saperà che io sono quando tra di voi avrà la vera alleanza e comunione. E noi vogliamo essere questi discepoli, che saremo così vicino, che serviremo, che saremo uniti, che saremo quello che rispetta, che onora, che ama, che si diverte nella casa del Signore, che ha piacere di stare nella casa del Signore. E così tanta gente guarderanno noi e diranno: io voglio stare lì perché è bello, perché è la cosa che mi manca. E vedranno Gesù, nostro Salvatore. Grazie Gesù per il suo amore. Io chiedo pela tua Chiesa stamattina che noi possiamo uscire di questo luogo con più amore per te, che noi possiamo uscire di questo luogo con tanto amore nel nostro cuore, che noi saremo uno, che noi lasceremo il nostro orgoglio a parte per essere umili e per stare con gli altri, per amare uno agli altri, per avere un'alleanza in Cristo Gesù, che è più grande di noi stessi. Nel nome del Signore Gesù. Amen. Alleluia. Alleluia. Amen. Io vi incoraggio veramente, prima di andare oggi, fa questo intenzionalmente. Abbraccia tanti quanti vuole. Abbraccialo e dice: io ho un'alleanza con te. Guarda la gente, guarda negli occhi, io ho un'alleanza con voi. Amen. Abbraccia i vostri pastori oggi. Amen. Dio benedica. Ragazzi, io voglio solo dirvi un'ultima cosa. Dopo questa parola veramente potente e profonda, tu hai qualcosa nel tuo cuore contro un fratello, arriva a lui. Arriva e aggiusta questa cosa. Se bisogno, chiedi perdono. Perché è così, se Dio ama la gente, noi anche facciamo questa cosa. Amen? Dio vi benedica.